bentornati in questo nuovo video di Tirachina. Oggi farò l'unboxing del gusto patatine e pomodorini e olive. Allora facciamo direi la scatola così la vediamo molto bene, facciamo il 360 gradi così e sempre la nostra scatolina family box e l'apriamo da qui, altrimenti si spacca tutto, anche la busta dentro. Apriamola da qui e da qui, ecco qui, si è a posto. Allora, qui abbiamo patatine, buone le patatine, wow, mi piacciono le patatine, a tutti piacciono le patatine, perché non le piacciono. Allora, sono tre dentro, per 240 grammi e scadono il 17/09/2021, quindi sono a lunga molto scadente. Apriamo. Abbiamo aperto, ovviamente spaccando tutto, e ovviamente prendiamo il tagliere, che è qui con noi. Mettiamo il taglierino e mettiamo le nostre tirachine. Ecco qua, buona. Allora, le patatine fritte sono già fritte, la mozzarella è messa a mano e sono fette grandi, pomodoro 100% italiano e tutto per 100% italiano. Qua abbiamo la prima tirachina, che è quella con le patatine, e questa la spostiamo. Prendiamo un altro tagliere, eccolo qua. Oh, abbiamo perso una patatina. Un altro tagliere, lo mettiamo così, e qui abbiamo pomodorini e olive. Ok, qui abbiamo pomodorini, anche questi ovviamente sono 100% italiani. Qui, come notate, non c'è l'origano ovviamente, e qui ovviamente c'è il pomodorino. Mettiamo nel suo tagliere, come si dice? Oggi abbiamo fatto l'unboxing di questi due gusti, pomodorini, e anche le olive 100% italiane, e pomodorini e olive 100% italiane e patatine 100% italiane. Bene, ci vediamo in un nuovo video, ciao!